Eh no, registra solo l'odio in entrare. Ah, sono a terra. Attenzione che mi sa che non è uno a destra. Uno ho preso. Atchuuu! Sto scherzerando, ma vieni da qua. Eh, direi. Mi è da s'altro lato. Sali. Ciao, non c'è. L'ho ucciso! Porca puttana! Che cazzo... Sono pro! Sono pro! ... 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 Qualcuno ha le spalle? Sì Presa F*** yeah Che